Qua io vedo una testa, non so se voi ancora la vedete, perché con i colori, e vediamo se è lui, e vediamo se è buono. E lui è lui. No, non è buono, è pieno l'acqua. Peccato, non è che raccoglie, guardate quanto è, peccato. Tutti i funghi vecchi, se c'è il bosco ci dice che la sta fruttificando, magari forse queste sono le ultime per quest'anno. Io continuo, ma non mi arrendo. Dai, peccato.